Nei giorni del lockdown c'è stato un lieto evento nello zoo d'Abruzzo di Rocca San Giovanni è nata una cucciola di Camelus Bactrianus, la vedete? La cammellina, chiamata Bianca, pesa 40 kg e alta 1,20 m, ha dimostrato grande vitalità animale forte, resistente ed adulto in grado di trasportare pesi fino a 450 kg Nello zoo Safari la cammellina vive in un ampio spazio insieme ai genitori e ad altri cammelli asiatici